入场券 biglietto biglietto 喇叭 tromba 喇叭 tromba 老鼠 topo topo 轮胎 pneumatico 轮胎 pneumatico 马戏团 tenda da circo 马戏团 tenda da circo 举重运动员 culturista culturista 大象 elefante 大象 elefante 小丑 clown 小丑 clown 小丑 clown 爆米花 popcorn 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 气球 气球 palloncini 机灵 机灵鬼 机灵鬼 猛 猛 机灵鬼 猛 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 bacchetta 猛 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 獅子 leone 撲克牌 carte 撲克牌 carte 音樂盒 scatola musicale 音樂盒 scatola musicale guaijang tang bastoncino di zucchero candito guaijang tang bastoncino di zucchero candito ma cavallo ma cavallo yu mau piuma yu mau piuma xiaocai qi scritta decorativa xiaocai qi scritta decorativa tia huan tia huan cerchio tia huan cerchio semi 었다 dà li mau tu ba dà li mau Tuba Bang Bang Tang Lecca lecca Bang Bang Tang Lecca lecca